Disegnare Zeichnen Presente indicativo Presence Io disegno Ich zeichne Tu disegni Du zeichnest Lui disegna Er zeichnet Lei disegna Si zeichnet Noi disegniamo Vi zeichnen Voi disegnate I zeichnet Loro disegnano Si zeichnen In perfetto è passato remoto Preteritum Io disegnavo Io disegnai Ich zeichnete Tu disegnavi Tu disegnasti Du zeichnetest Lui disegnava Lui disegnò Er zeichnete Lei disegnate Lei disegnava Lei disegnò Si zeichnete Noi disegnavamo Noi disegnammo Vi zeichneten Voi disegnavate Voi disegnaste Ia zeichnetet Loro disegnavano Loro disegnavano Loro disegnarono Si zeichneten Passato prossimo Perfekt Io ho disegnato Ich habe gezeichnet Tu hai disegnato Du hast gezeichnet Lui ha disegnato Er hat gezeichnet Lei ha disegnato Si hat gezeichnet Noi abbiamo disegnato Wir haben gezeichnet Voi avete disegnato Ihr habt gezeichnet Loro hanno disegnato Loro hanno disegnato Si haben gezeichnet Futuro semplice Futuro 1 Io disegnerò Ich werde zeichnen Tu disegnerai Tu disegnerai Du wirst zeichnen Lui disegnerà Er wird zeichnen Lei disegnerà Lei disegnerà Si wird zeichnen Noi disegneremo Wir werden zeichnen Voi disegnerete Ia vedet zeichnen Ia vedet zeichnen Loro disegneranno Si werden zeichnen Il konjunktiv 2 Traduce il condizionale presente E il congiuntivo imperfetto Io disegnerei Io disegnassi Ich zeichnete Tu disegneresti Tu disegneresti Tu disegnassi Du zeichnetest Lui disegnerebbe Lui disegnasse Ea zeichnete Lei disegnerebbe Lei disegnasse Si zeichnete Noi disegneremmo Noi disegnassimo Wir zeichneten Voi disegnereste Voi disegnaste Ia zeichnetet Loro disegnerebbero Loro disegnassero Si zeichneten Imperativo Imperatif Disegni Disegni lui Zeichnen Disegniamo Disegniamo noi Zeichnen wir Disegnate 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 voi Zeichnet Disegnino Disegnino loro Zeichnen sie La di la di Leis Grazie a tutti.